De Stefano, Gioele, una, una prestazione eccellente oggi, l'autore della doppietta, i 2 gol del Mirandola. Un commento a caldo della partita in generale. Sì, purtroppo dispiace perché noi ci abbiamo creduto fino alla fine, non volevamo mollare, ma alla fine noi arriviamo dove arriviamo e abbiamo subito dei cali di concentrazione e purtroppo il Valdagno è riuscito ad agguantare i momenti in cui magari abbiamo avuto qualche deficit mentale ed è giusto così. Una partita che comunque avete tenuto fino alla fine. Un campionato sicuramente difficile, retrocedete, ma non ci sono state partite nella quale non meritavate probabilmente anche la vittoria o un pareggio. Cosa ti ha portato l'esperienza di questa 2? Sicuramente questa esperienza ci ha dato, ci ha fatto portare a casa un bagaglio enorme, sì, di esperienza, ecco. Poi basta, cioè, non lo so. Il Valdagno, ho appena intervistato il portiere del Valdagno, Giulio Checchetto, il Sì. capitano. Si è complimentato con voi, sono venuti qui sperando di avercela più facile, in realtà gliel'avete resa veramente difficile. Il nostro problema secondo me è che quest'anno è la nostra prima esperienza in Serie 2 e si è visto, è una categoria completamente diversa dalla Serie B, il livello è molto più alto e resistere 2 tempi in questa intensità qua ce ne vuole un bel po'. Bene, un'ottima comunque prestazione da parte tua, grazie per i 2 gol e mi hai fatto anche un po' perdere la voce perché ho urlato da telecronaca quando hai fatto i 2 gol. Grazie mille Grazie e mille. buona serata. Grazie altrettanto.